Finalmente, dopo anni di attesa, riusciamo a portarci e a portarvi a Palermo, dove l'architettura arabo-normanna si fonde con lo stile barocco delle sue chiese e il liberty dei suoi palazzi e i suoi teatri, dove la storia, dalla più antica alla più recente, si fondono con il mare e la tradizione culinaria è letteralmente iconica. Venite con noi per scoprire le bellezze di questi luoghi e, perché no, prendere spunto per il vostro prossimo viaggio. Appena atterrati con un volo diretto da Torino, ci dirigiamo verso la nostra prima tappa, il santuario di Santa Rosalia, patrona della città, che si festeggia il 4 settembre. Oggi è il 5 settembre e il santuario, a 445 metri sul livello del mare, è irraggiungibile in auto, per cui prendiamo il bus 812. La struttura è molto particolare, con la facciata addossata alla roccia. Entrando ci ritroviamo letteralmente dentro la grotta e il tempo si ferma. Qui nel 1624 furono trovati i resti di Santa Rosalia. L'atmosfera è suggestiva, quasi mistica. Uscendo, imbocchiamo a piedi la strada verso il belvedere di Monte Pellegrino, a 1,5 chilometri dal santuario, ma per strada facciamo qualche piccola deviazione lungo sentieri ben segnalati in mezzo alla vegetazione, alla ricerca di qualche anticipazione. E dalla strada principale arriviamo finalmente a destinazione. Iniziamo il primo giorno completo in città dall'ingresso del centro storico. Il nostro secondo giorno di esplorazione di Palermo parte da Porta Felice. Pensate che questa era l'unica delle porte cittadine a non essere chiusa fino a tarda notte per consentire alla nobiltà locale di approfittare della frescura della marina durante le serate estive. Notate che qui il prospetto interno è più classicheggiante, mentre dal lato esterno, rivolto verso il mare, è più solenne. A pochi metri, affacciato sulla cala, arriviamo al murale dedicato ai magistrati Paolo Borsellino e Giovanni Falcone, inaugurato nel 2017 in occasione dell'anniversario degli eventi di Via D'Amelio. E sempre qui sulla cala si trova la chiesa di Santa Maria della Catena, che si chiama così per la presenza di una catena ancorata a un suo muro, che anticamente sbarrava l'ingresso delle navi nella cala. Però questa fu sottratta da un'incursione di navi pisane e ancora oggi è tenuta come trofeo al Camposanto di Pisa. Poco dopo ci ritroviamo letteralmente immersi nel verde. Siamo a Villa Garibaldi, qui si trovano 58 specie di piante esotiche, ma l'attrazione principale è il Ficus magnoloides, l'albero esotico più grande d'Europa, anche più grande di quello dell'orto botanico. Infatti è alto 30 metri per una circonferenza del tronco di 21 metri e una chioma di 50 metri di diametro, invece quello dell'orto botanico dovrebbe essere quello con la chioma più grande. Inoltre qui si trovano diversi busti scultorei, in primis ovviamente quello di Garibaldi. Proseguendo verso il centro, arriviamo all'oratorio di San Lorenzo, solo il primo di diversi oratori che avremo la fortuna di vedere durante questo viaggio. Qui le pregiate sculture illustrano scene della vita di San Lorenzo e San Francesco. Arriviamo così in Piazza Bellini, dove lo scenario si apre su uno degli scorci più belli della città. Non sappiamo neanche da dove iniziare.
Partiamo dalla chiesa della Martorana, che è diventata subito la mia preferita, coi suoi mosaici e i suoi colori. Oggi è destinata al culto greco-bizantino della chiesa orientale ortodossa, ma pensate che proprio qui fu inventata la frutta martorana, da parte delle suore benedettine del convento fondato da Eloisa Martorana. Proprio accanto si trova la chiesa di San Cataldo, che con le inconfondibili cupole rosse unisce magistralmente lo stile orientale e quello occidentale. Ci allontaniamo dalla piazza solo un attimo per ammirare una delle chiese più conosciute ed apprezzate della città e significativo esempio di arte barocca a Palermo, l'imponente e bellissima Chiesa del Gesù di Casa Professa, costruita dai padri gesuiti. Ritornati in piazza, entriamo nell'altrettanto barocca chiesa di Santa Caterina e da lì nell'incantevole chiostro dell'ex convento domenicano. Ormai siamo proprio nel cuore di Palermo. Piazza Pretoria è una delle piazze più iconiche della città, in primis per l'imponente fontana, la più grande d'Europa, soprannominata Fontana della Vergogna, per la nudità delle sue statue o per la cifra pagata dal comune per il suo acquisto. Ci sono diverse interpretazioni. Intorno si trovano una serie di edifici storici che contribuiscono al fascino di questa piazza, tra cui il Palazzo Pretorio, sede di alcuni uffici del comune, attualmente in ristrutturazione. Super straffamati, per pranzo ci fermiamo da Che Palle per provare le loro arancine. Ne prendiamo una al pesto di pistacchi e mozzarella, una salsicce friarielli e una scamorza affumicata e riso nero. E poi, da Cannoli & Co, convinco Dani a dividerci una granita mandorla e pistacchio. Rifocillati raggiungiamo uno dei luoghi più famosi della città e ultima tappa di questo pomeriggio, i Quattro Canti, una piazza su cui si affacciano le facciate convesse di 4 splendidi edifici barocchi, che delimitano 4 quartieri di Palermo, detti mandamenti. Una delle facciate rappresenta l'ingresso alla chiesa di San Giuseppe dei Padri Teatini, sotto la quale si trova una chiesa ipogea e una sorgente ritenuta miracolosa, che non abbiamo potuto visitare causa matrimonio in corso. Più tardi, dopo una cena con la famiglia di Dani, raggiungiamo il Molo Trapezioidale, inaugurato nel 2023. Qui si trovano negozi, ristoranti, una bella passeggiata sul mare e una delle fontane danzanti più grandi d'Italia, con spettacoli ogni ora. E grazie al copyright non state sentendo quest'audio di me che canto Iris dei Goo Goo Dolls in maniera oltremodo scomposta. Ricominciamo ad esplorare il centro storico dalla bellissima piazza San Domenico. Al centro della piazza, circondata dagli elegantissimi palazzi, si trova la colonna barocca dell'Immacolata, sulla cui cima è posta la statua dell'Immacolata rivolta verso la chiesa di San Domenico, il Pantheon di Palermo. Il nostro terzo giorno a Palermo parte dalla chiesa di San Domenico, il Pantheon della città. Qui sono sepolti illustri politici, artisti e letterati siciliani. In questo momento la facciata è in ristrutturazione, ma andiamo comunque ad esplorarli all'interno. Qui si trova anche la tomba di Giovanni Falcone, che per rispetto non abbiamo ripreso. Adiacente alla chiesa di San Domenico si trova l'oratorio del Santissimo Rosario in San Domenico, in cui pittura e scultura si fondono in combinazioni inaspettate. Pochi metri più avanti, attraverso più modesto cortile, accediamo all'oratorio del Santissimo Rosario in Santa Cita. L'antioratorio è decorato con i ritratti dei superiori della Compagnia del Rosario, mentre l'oratorio vero e proprio è un'esplosione di barocco. Qui è anche rappresentata la battaglia di Lepanto, vinta dalla flotta cristiana contro i turchi.
Dalla strada scorgiamo per caso la chiesa di San Pietro e Paolo. Decidiamo di entrare e anche solo per le decorazioni dell'interno diciamo che ne è decisamente valsa la pena. Arriviamo così praticamente al confine del centro storico. Due grandi piazze creano un'atmosfera tranquilla e suggestiva. All the girls with pretty mouths, they always walk your way. They follow you in cars and bars and even on airplanes. Ma il pezzo forte è ovviamente il Teatro Politeama Garibaldi. Ciò che lo contraddistingue e che ci colpisce di più è sicuramente l'arco di trionfo posto all'ingresso. Concepito per l'intrattenimento del popolo con spettacoli di diverso genere, come dice il nome, oggi è la sede dell'Orchestra Sinfonica Siciliana. Su consiglio della zia di Dani facciamo una tappa veloce alla chiesa di San Francesco da Paola e una volta entrati ci è subito chiaro perché ce l'abbia consigliata. E poco dopo arriviamo a uno dei monumenti più iconici della città, il Teatro Massimo. Siamo al Teatro Massimo, il teatro lirico più grande d'Italia e il terzo più grande d'Europa, dopo l'Opera di Parigi e quello di Vienna, che non pronuncerò. L'atmosfera è particolarissima, il colonnato, la gradinata monumentale, la cupola e le piante ci teletrasportano in un'altra epoca. Per questo nostro terzo giorno a Palermo, come avete visto, abbiamo aggiunto al nostro itinerario qualche tappa a nord del centro storico, consigliataci dalle nostre guide locali di fiducia, cioè la famiglia di Dani, e c'è da camminare un po', però termineremo con uno dei punti forti della città, la cattedrale. Rimanete con noi. Senza rendercene conto, ci ritroviamo dentro il vivace mercato del Capo. Proprio qui si trova la chiesa dell'Immacolata Concezione, dove la semplicità della facciata non lascia per niente presagire lo sfarzo dell'interno, altro significativo esempio di barocco siciliano. Yeah, I found you outside, baby, you know I found you standing in the rain. Stanchi e affamati, appena fuori dal mercato ci fermiamo all'osteria La Cerba. Dani prende i tonnarelli, zucchine fritte, mente e pecorino e io un'insalata siciliana. Terminiamo con un semifreddo al marsala e una mousse alla pesca. A pancia piena ripartiamo alla volta della tappa che più di tutti non vedevamo l'ora di vedere dal vivo, ovviamente la cattedrale, che porta su di sé le tracce di tutte le popolazioni che si sono susseguite su questo territorio. L'atmosfera è rilassata e incantevole e la visita a questo luogo è una tappa imperdibile. Cracked windshield, shattered in a wreck. You're too broke to even fix it, and it's all that you got left. Oh babe, I'll take the crumbs, I'll take the keys, I'll take anything you got. Le navate in stile neoclassico sono visitabili gratuitamente, ma per una visita più completa sono disponibili diverse combinazioni di biglietti. Noi per 7 euro, 6 con il circuito del sacro, visitiamo l'area monumentale senza i tetti. Qui, in un'urna d'argento, nella cappella di Santa Rosalia, sono conservati i resti della patrona della città. Molto suggestiva anche la visita all'ampia cripta dove si trovano gli imponenti sarcofagi degli arcivescovi di Palermo. Dopo una doverosa doccia, con un'oretta di macchina arriviamo a Cefalù, dove passeremo la serata. Passeggiamo sul lungomare godendoci il tramonto, fino ad arrivare al molo, da cui si gode di questa romantica vista sul centro storico e tutto il lungomare si illumina davanti a noi. Ci fermiamo per cena allo Scoglio Ubriaco, prendiamo i fusilloni pistacchio e rata e il risotto gamberi, limone e burrata, e come dolce il cannolo scomposto. Dopo cena arriviamo fino al Duomo, l'imponente cattedrale normanna, che purtroppo vediamo solo da fuori. Riprendiamo il centro storico praticamente dove l'avevamo lasciato, tramite Porta Nuova, l'ingresso occidentale della città, che celebra il ritorno dell'imperatore Carlo V dalla campagna militare in Africa del 1535. E subito dopo arriviamo al Palazzo dei Normanni, perfetto esempio di arte arabo-normanna. L'esterno, concepito come una fortezza, non lascia per niente presagire la sontuosità degli interni.
Al primo piano rimaniamo incantati davanti all'indiscutibile bellezza della Cappella Palatina, dove le decorazioni ispirate alla vita di San Paolo e San Pietro si incontrano con quelle sfarzose dell'arte islamica. Dal 1946 qui si riunisce il Parlamento siciliano, il più antico d'Europa, istituito nel 1140. Infatti alcuni giorni gli appartamenti reali non sono visitabili. Consultate gli orari e prendete i biglietti al link in descrizione. Il biglietto viene 20 euro e include anche i bellissimi giardini e le mostre temporanee. Offering up purple prose. Una volta usciti, proprio davanti al palazzo, il sole cocente non ci impedisce di fare una breve ma suggestiva passeggiata tra le incantevoli statue del Teatro Marmoreo e le rigogliose palme del parco di Villa Bonanno, che arriva fino alla cattedrale. A poche centinaia di metri raggiungiamo la chiesa di San Giovanni degli Eremiti, con le tipiche cupole rosse. Con un biglietto da 8 euro visitiamo la chiesa di epoca normanna e soprattutto il bellissimo chiostro. Solo il caldo e la fame ci fanno lasciare questo posto magico. How many yesterdays are between us now? Riattraversiamo Porta Nuova e in Piazza Indipendenza ci fermiamo per pranzo al chiosco del famoso Ninu Ballerino. Dani prende pane, panelle e melanzane fritte e io uguale senza pane e qualche croquet perché comunque i carboidrati ci vogliono. Proprio da Piazza Indipendenza parte regolarmente il bus 389 per Monreale. Noi ci arriviamo in auto così ci godiamo i panorami sulla strada. Con un biglietto da 10 euro visitiamo il Duomo, la famosissima cattedrale bizantino-normanna, bellissima da fuori, ma la parte più stupefacente sono i mosaici all'interno. Pensate che alla loro creazione hanno preso parte artisti provenienti direttamente da Costantinopoli. Qui si trova anche la Cappella Roano, un altro splendido esempio di barocco siciliano. Di fianco al Duomo, con un biglietto da 8 euro, accediamo al grande chiostro dei Benedettini, anch'esso in stile bizantino, che per un attimo ci fa ritornare in Andalusia, dove abbiamo portato qualche video fa. Per il nostro quinto giorno a Palermo abbiamo deciso di lasciare la città per continuare ad esplorare i dintorni, anzi addirittura oggi sconfineremo nella provincia di Trapani perché stiamo andando al parco archeologico di Segesta. Abbiamo comprato il biglietto online per 16 euro a persona, per cui rimanete con noi. E niente, alla fine ci siamo lasciati convincere, abbiamo aggiunto al biglietto anche 2,50 € a testa per la navetta che porta fino al teatro, perché se no erano più di 1 chilometro a piedi, tutto in salita, solo andata, quindi niente, abbiamo fatto così. Poi invece a 250 metri dal parcheggio si trova il tempio, quindi quello ovviamente lo faremo a piedi. A poche centinaia di metri arriviamo a uno dei punti di interesse più importanti del parco, il teatro, risalente al II secolo a.C. Qui venivano messi in scena spettacoli che duravano anche per intere giornate. E poi ci perdiamo tra le rovine dell'Agorà dello stesso periodo e di ciò che rimane di edifici più recenti, come il castello di Calatabarbaro, la chiesa di San Leone e la moschea del 1200-1400. E dopo uno spoiler di ciò che ci aspetta dopo pranzo, ci fermiamo all'area ristoro per un pranzo veloce. Con qualche centinaio di metri a piedi arriviamo all'attrazione principale del parco, sicuramente la nostra preferita, ovviamente il Tempio. Il tempio dorico di 6x14 colonne fu costruito intorno al 430 a.C., seguendo lo stile architettonico delle altre città greche di Sicilia, come Selinunte, ma non sappiamo perché sia scoperto, cioè se sia incompleto o costruito così di proposito, forse dedicato a un culto non greco. Ritorniamo verso Palermo e per cena ci fermiamo da Neos, un bel ristorante sul lungomare di Capaci, dove ci concediamo una buona cenetta a base di pesce. Un nuovo giorno inizia oggi da Capaci, colazione al bar e finalmente mare.
Ci fermiamo nel tratto di spiaggia tra Capaci e Isola delle Femmine. Sabbia bianca e mare cristallino. Cosa possiamo volere di più? Feel too close, feel too close. Used to put love on the scale, hope for the Inizia il nostro ultimo giorno intero a Palermo e non potevamo non vedere la spiaggia dei palermitani, ovviamente Mondello. Partiamo dall'antico stabilimento balneare in stile Liberty sorretto da piloni immersi nell'acqua, che oggi dovrebbe essere un ristorante. Terminiamo il nostro viaggio con una lauta cena da sport dalle migliori gastronomie di Capaci. Per noi è ora di tornare a casa. Vogliamo ringraziare tutta la famiglia di Dani per la proverbiale ospitalità del Sud e tutti i preziosissimi consigli e il supporto che hanno contribuito a rendere questo viaggio indimenticabile. Questo video finisce qui, ma nuove avventure dal nostro bellissimo paese sono in arrivo prestissimo, per cui iscrivetevi ed attivate la campanella per non perdere i prossimi video. Alla prossima, ciao!